Apriamo questo meraviglioso sipario sul palcoscenico del Friuli Venezia Giulia, qui nella splendida Cividale, città UNESCO, città del Mittelfest, città di cultura e arte. Non potevamo aprirlo meglio che non con Simone Cristicchi e il suo spettacolo su Trieste 1954. È uno spettacolo, questo Trieste 1954, che vuole essere il riassunto di un passato ormai lontano, quei fatidici 9 anni in cui Trieste si è ritrovata a territorio libero, tra virgolette, in realtà sospesa e immersa in una bolla, una sorta di terra di nessuno. È un racconto sul confine, sulla sopraffazione, sulla violenza, del grande potere che poi gioca con le vite delle persone, ma nello stesso tempo è uno spettacolo che parla di pace, parla all'oggi, parla alla modernità. L'emozione è quella di ritrovare il pubblico friulano dopo tanti anni di affetto e di amore reciproco, ed è una relazione questa speciale che ho con questa regione e non la ho con altre in tutta l'Italia, probabilmente perché ho avuto l'opportunità, grazie all'ERT, davvero di toccare tutto il circuito con i miei spettacoli, di farmi conoscere, di crescere insieme al pubblico, e questa è stata per me una grandissima occasione e ritorno sempre con grandissima gioia. Il pubblico abbraccia Simone per diversi motivi, oltre alla qualità artistica indubbia, ma perché Simone porta degli spettacoli che ci fanno pensare. Ecco, in questo momento il teatro diventa pensiero, un momento di stare assieme, guardare delle situazioni che prima non si sapevano, vedevano spesso dimenticate. Questo messaggio per il pubblico friulano del Friuli Venezia Giulia, ed è un invito a far vivere il teatro. Il teatro senza pubblico è un luogo vuoto, è un luogo che non vive, e ci tengo a dire che il teatro è una forma di comunicazione che si fa tutti insieme. Si evoca il passato, si riflette sul presente e si può immaginare anche un futuro. È il luogo dove come comunità ci possiamo ancora ritrovare davanti anche ai grandi interrogativi della nostra esistenza, e per questo credo che sia un'arte e un luogo che non morirà mai.